E' tutto più bello con i pirati Cazzute sportiveggiante Che roba è qua? Primi e viaggia, no no, sono appena entrato Va bene, allora Il bastione volante dei pirati Quindi navi volanti Belle cazzute sportiveggianti Che fa pure rima E adesso andiamo a vedere che cosa Vogliono i pirati Bene, possiamo usare più braccia Ok, va bene Uccidi quattro scaglie verdi Cacciatori di contrappole al bordo del pantano Va bene Quest'altra che vuole Recupera cinque acque distillate Va bene Partecipa all'evento a chiappare la luce Raccogliendo i fuochi fatti con i guizzanti E al bastione volante dei pirati Va bene Sì, però Mo' stai zitto No, distaccone un cazzo Va bene Proseguiamo ragazzi Dobbiamo recuperare le acque Comunque Oh Lag Eccezionali Dobbiamo prendere Questi distillati Ah, non erano Non erano proprio i nostri nemici questi Ah, eccoli Cacciatori Però zio Se me li uccidi tutti tu Voglio dire Cerbottaniere Tutti cerbottanieri Tutti bottanieri E vabbè Ho capito Ma sto tizio qua Con lo spadone Me li sta segando tutti Mi scusi Le sembra comportamento Oh Raccogliamo l'acque distillate Ah, po' No, non mi interessa Ragazzi Gli oggetti Che non possiamo usare Li lasciamo a terra Adesso Soprattutto se sono Da Identificare Ok Hai rotto le balle Tu eh Eccolo il cacciatore Con caccole Oh Oh, fuori uno Oh, cazzo L'ho preso Che idiota Dobbiamo prendere Dobbiamo prendere L'ultima acqua Distillata A quanto pare Se ci compare Anche qualche altro Mostriciattolo Salve Tutti cerbottanieri Facciamo un paio Di furtivi Siamo a due Cacciatori Contraffole Scusi E non mi sapeva far fare Il giro Dall'altra parte Dico io Aia Bastardo Lasciamo stare Gli oggetti Non identificati Torniamo indietro Ragazzi Va bene Onestamente Credo che oggi Vi porterò anche Qualche vento Sul ride In culo A tua sorella No Io me ne vado Basta Maria Io esco Ammazzatevi voi Ah se ne scappano Volevo portarvi Un evento Su ride Ma c'è Un aggiornamento Ripara Le cinque corde Sfilacciate Nei ponti Di corda Level up Va bene Allora Possiamo prendere Una nuova abilità Attenzione Colpo delle ombre Colpisci Colpisci tu bersaglio Da distanza media E riempi La tua barra Furtività In furtività Frastorni il bersaglio Per poco tempo E non rimuove La furtività Va bene Non fa tanto danno Promemoria Micidiale Perfori l'armatura Del nemico Offendendola Temporaneamente Abbassando la resistenza Del danno Del bersaglio Tale effetto È accumulabile Fino a tre volte Io direi questo Fa molto più danno Equipaggiamo il potere Dai io toglierei Il cammino della lama Dai A posto Dove devo andare Dobbiamo tornare su Ok Damo se Oppela Pensavo in un effetto scenico Un po' più cazzuto Vabbè Paziente Ma la smetti di scuracciare Quella povera tigre Dico io Vile acquitrino Ok Dovremmo essere arrivati Nooo Minchia Dobbiamo riparare Il ponte A posto Che significa Che significa questo due Ah ne possiamo usare tre Grande Grande Ogni tot Si ricarica di uno Hai rotto le balle Non cadiamo giù Non cadiamo giù per favore Se questo Come si piglia Come si piglia Grande Ho perso due tesori Che potevano essere anche importanti Vabbè Kit natura? No Manolesta Addirittura Mappa locale Ottimo Ci ha dato la mappa Grandissimo Ripariamo il ponte A posto Grazie Raios Ripariamo l'altro ponte Bene così Che fa? Ci fa andare avanti e indietro? Ha ringoglionito Mi scusi Abbiamo quasi finito Oh salve Aio Ciao Ciao Ok Abbiamo preso tutto Si Grazie C'è praticamente Quel corpo Lo possiamo usare Fino a tre volte di fila Sostanzialmente Ragazzi Che è buono Attenzione C'è Qualcuno Con cui parlare Zinto Esamina 5 pile di relitti Vicino al relitto Uccidi lo Scalfader Nel fosso Dello Scalfader Va bene Ah Momento Infligi Si Meglio questo Bene Allora dire di continuare qui con i lucertoloidi Ah ma anche quell'altra zona dove dobbiamo andare Compresa Va bene Uniamo l'utile al dilettevole ragazzi Aio Oh e fammi arrivare a me Se animiamo la pila di relitti Bene Bene Minchia Minchia Scusate Dacene un altro Minchia ma sta sto tizio che mi sta assegando tutti i nemici Vai a cagare Vabbè Ne mancano due di queste pile Un attimo Mi sono incartato Bene Non entro Non mi da più i denti ragazzi Mannaggia la miseria Forse mi li davano solo quelli grossi Anzi togliamo il forse Ciao Ciao Ah no Mi li danno anche quelli piccoli Solo che non escono sempre Va bene E questi E questi oh Che cazzo sono usciti Uh Chitarcano Non ce l'abbiamo Ok ragazzi Ho completato la missione Sì Dammi tutto E preghiamo pure Benissimo Vabbè Non ci fermiamo qui Uh Kit natura Eh uccidilo dai Grande Noo Porca vacca E' a cagare Si è rotto il kit Natura Salve Mi hanno rotto le balle Questi tizi Eh E che cose Damose Momento C'era qualcosa qui Ah il fuoco fatuo Che carino Ma non ho visto Via Ok Dovremmo essere In una zona sicura Più o meno Col cazzo Tagliamo di qua Bene così Scusate ragazzi Ma Ti attendono nuovi poteri Imprese e oggetti Sì e Gli ho già messi i poteri Ho capito Boh Vabbè Allora ragazzi Vendiamo qualcosina Tipo questo Che non mi serve Un pasto di erbe Vabbè Ah avevo Anche la pozione Vabbè Ora la Apriamo Apriamo sta pozione Tutta roba da vendere Praticamente Ma non lo voglio Un altro compagno A me va bene il chierico Lascia fare Questo deve essere un talismano Non lo sbatte la minchia Dei talismani Vediamo i bracciali Una cacata Uguale Nada Non c'è una cosa decente Vediamo la cintura Sì Domani Neanche Niente di interessante Ragazzi Vendiamo tutto Ci ho qualcos'altro Sì A posto Andiamo avanti O meglio Torniamo indietro Con chi è che devo Parlare Ah no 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 Un attimo Mi stava facendo Tornare indietro Io e noi abbiamo Non abbiamo finito Qui Scusate Vi risparmi il viaggio Ragazzi Ok ragazzi Siamo Al posto Dello Skellfather Perché vanno tutte A raios Io non lo so Fatto male C'è qualcosa Da Da prendere Qui Nada eh E no Invece c'è un forziere Benissimo E mori Aia Eh che cazzo Lasciate stare Raios Kit del ladro Che a me non serve Oh Una pergamena Dell'identificazione Serve come Salve cacciatore Tutti Tutti le identificare Mi raccomando Avete rotto le balle E scusi Grande raios Che resiste Agli attacchi Di sti brutti I ceffi Sti coboldi Di merda Sorpresa Te la faccio io La sorpresa Aia E' rotto le balle E dammi Una cacchia Di abilità Fanculo L'abilità che abbiamo equipaggiato Ragazzi Comunque Rompe proprio L'armatura Quindi abbassa La Classe di difficoltà Dell'armatura Giustamente Cambia la mira Nel momento Meno opportuno Scusi Veloce Veloce Grazie Qua c'è qualcosa Ma non la possiamo prendere Perché serve un kit arcano Kit è vivo Va bene Proseguiamo Andiamo avanti Grande così Qui c'è qualcosa Un fungo Ma non lo possiamo prendere Qui C'è una sega Oh salve Perché mi ha dato Meno 6 Ah La cerebrotana È avvelenata Va bene Ma lasciate stare Sto povero ragazzo Eh che cazzo Veramente si buttano Tutti sul rayos Ragazzi Forse perché hanno visto Che è il chierico Oh Il boss finale Va bene Va bene Va bene Aia Aia Ho fatto male Scusi La interrompo La interrompo eh Aio Scusi L'ho interrotta di nuovo Meglio andarcene Non voglio morire Non voglio morire Raios Aiutami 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 L'anima Dell'immortacci Tua Via Ma Ma Raios È morto Raios Ma che cazzo fai Ma davi una cura Devi morire Vaffanculo Oh Boom Per terra Va bene Ragazzi Allora Vediamo che cosa ci dà Questo forziere Fascia laterale Oh Che è successo Mi ha colpito qualcosa Va bene ragazzi Allora Facciamo in questo modo Noi ci lasciamo qui Visto che l'episodio È già durata abbastanza Ci vediamo nel prossimo Dicione Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie per la visione!